Amici, la solitudine è dovuta anche alla caduta dei cappelli. Io già ero molto assoluto anche prima e mi stavo già cominciando a isolarmi. Amici, la solitudine è dovuta anche alla caduta dei cappelli. La solitudine è dovuta anche alla caduta dei cappelli. La solitudine è dovuta anche alla caduta dei cappelli. Stare tutto il giorno da soli ti fa venire mille dubbi, mille sospetti. Ha anche paura di uscire. Io sono stato sempre sincero, solo che le cose non sempre vanno come uno desidera. Ad esempio, io volevo e avevo trovato dei lavori ma non sono andati come desideravo. L'amore è uguale. Anche la salute. Almeno prima quando c'era il mio amico Carmelo. L'amore è uguale. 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 mia madre sta male, non si può stare da letto, guarda sempre la tv, io non posso guardare sempre la tv, i soldi non ci sono più, non lo so io, grazie, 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 grazie,